IORGOS Iorgos mi ama, io lo sento. Lo convinco io, papà, a farti fare l'audizione. Tu al Conservatorio di Vienna, ci vai. Te lo dice tua sorella. Ti sto scrivendo dalla Liberty. Sono diretta in Grecia. Dammi qua, Iorgos. Darei a Don Feliciano l'ipote che brama tanto. Devo entrare al Conservatorio di Vienna. Con Iorgos non ha funzionato. Papà, sono tornata. E quello? Ho commesso un errore. Dov'è Euridys? Voglio vedere mia sorella. Stai in Europa, in Austria. È entrata al Conservatorio come ha sempre sognato. Non sei più mia figlia. E dove vuoi che vada? Io non so dove andare! La nostra guida è morta. Vuoi vivere di musica? Vedi quando suono, io sparisco. La famiglia non è sangue. È amore. Buttati alle spalle questa storia. Prenditi cura di tuo figlio che ne ha bisogno. Tu sai voler bene solo a una morta! E qual è il problema? Esclude che sua sorella sia tornata a Rio. Se così fosse ci saremmo incontrate. Lo escludo, signor Macedo. Non puoi immaginare quanto immensamente mi manchi. Vorrei tornare indietro nel tempo. L'istituto! Lo escludo. Non puoi immaginare quanto muti. A poco. Il rumore di questo libro.